Sanna, sei riuscita a lavorare pure qua? Eh? Sei riuscito a lavorare pure qua? Papi, fai un commento, eh? Fai un commento, non avrei immaginato di vedere mia mamma così. Sanna, sei riuscita a lavorare pure qua? Papi, fai un commento, eh? Sanna, sei riuscita a lavorare pure qua? Vaghu Vaghu Kale Namsinatma Samane Vaghu Vaghu Karpi Dasanah Shadu Deh Chumai iscriviti al canale no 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 Grazie a tutti. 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 PCL. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.